Chissà se la scelta della carta da gioco è stata casuale o meno. Un 2 di denari sul quale è stata impressa a penna una chiara richiesta di pizzo indirizzata a un macellaio del rione palermitano di San Lorenzo. Francesco Paolo e Tommaso Bonfardeci, padre e figlio di 47 e 23 anni, sicuramente non chiedevano soltanto 2 denari alla vittima che a dicembre ha avuto la lucidità e la forza di denunciare alle forze dell'ordine il fatto culminato ieri con gli arresti dei due. Il provvedimento è stato emesso dal GIP Sergio Zino su richiesta del PM Francesco Del Bene. A incastrare definitivamente i malviventi proprio quella carta. Gli uomini della Polizia di Stato, infatti, durante una perquisizione in casa di Bonfardeci, hanno ritrovato un mazzo da 39 carte siciliane. A mancare era proprio quel 2 di denari. Il macellaio vittima della richiesta ha ricevuto la carta per posta e su questa ha trovato le chiare indicazioni. Ti raccomando, il bambino ha bisogno, chi mangia fa muddichi, che tradotto significa chi mangia produce briciole. Questa frase è stata associata proprio dal macellaio ad una trattoria del quartiere Ballarò che porta questo nome e nella quale lavorava Francesco Paolo Bonfardeci. E poi ancora la tranquillità è bella, ci vediamo prima delle feste. Il più grande degli arrestati, proprio nel periodo dell'invio della carta, aveva chiesto al macellaio di riassumere il figlio che aveva bisogno di un lavoro per motivi legali legati a un processo in corso. Il commerciante però aveva seccamente rifiutato perché già una volta aveva licenziato il ragazzo per gravi inadempienze. Dopo di ciò si erano registrate una serie di intimidazioni nei confronti del macellaio, minacce su Facebook, una rapina alla moglie, il furto dell'automobile ed una visita indesiderata in macelleria da parte di alcune persone. Una perizia sulla grafia della carta ha dimostrato che questa è stata scritta proprio da Tommaso Bonfardeci.